Di scritto non c'è ancora niente, ma l'accordo sul futuro del capannone del petrolchimico di Porto Marghera è raggiunto. Questa primavera la cessione dall'ENI al Comune di Venezia dello storico edificio, teatro di un pezzo fondamentale della storia industriale e sindacale di quest'area, aveva creato più di una preoccupazione sul suo prossimo utilizzo, tanto da portare ad un'occupazione dei lavoratori che si è protratta per più di un mese. Nell'incontro di ieri il sindaco Brugnaro ha accolto le richieste formulate da CGIL e CISL UIL unitariamente, e cioè che questo capannone rimanga il capannone del mondo del lavoro e venga gestito unitariamente dalle organizzazioni sindacali insieme al Comune. Certamente come luogo di discussione, di progettazione, di programmazione e anche come luogo aperto alle associazioni. L'occupazione del capannone è sospesa. Ciò non significa però che venga meno l'avvertenza aperta dai sindacati con Eni sulla chiusura del cracking e sugli investimenti che l'azienda dovrebbe compiere a Marghera. E da questo punto di vista ci si aspetta anche una presa di posizione più decisa da parte del Comune di Venezia. Noi avremo un incontro molto importante il 6 di luglio sul piano industriale di Versalis, Eni, quindi da lì noi ci aspettiamo che ci sia un ripensamento. Ad oggi non ci sono ancora segnali chiari di questo ripensamento da parte dell'Eni, ma insisteremo anche con eventuali mobilitazioni. Se Eni dovesse confermare le intenzioni fin qui espresse, sostiene la CGIL, a poco più di 100 anni dalla fondazione, la storia di Porto Marghera potrebbe trovarsi ad un punto molto vicino all'ultimo capitolo. Lei ha usato una metafora indicando Porto Marghera come un condominio. Esatto, lo dico perché effettivamente è così, ci sono delle spese comuni che vengono sostenute da tutti i player che agiscono sul territorio, a partire da Eni, da Versalis, che con il disimpegno di Versalis rischiano di essere ridistribuite su chi resta sul territorio, con un aumento dei costi ulteriore aggravio che potrebbe anche pregiudicare la loro permanenza sul territorio.